Pierce Morgan è stato deriso sui social media dopo essersi seduto davanti al principe Harry ricevendo un'accoglienza estatica ai premi GQ Man of the Year. Harry ha ricevuto una standing ovation dalla folla londinese, a cui si è rivolto dalla California. Tra i presenti c'era Morgan, l'ex co-conduttore di Good Morning Britain, che è emerso come un feroce critico dei Sussex. La conduttrice ha accolto Harry con le parole. Lo amiamo, sì, ci manca. Per favore, benvenuto, in diretta dalla California, il principe Harry, il duca del Sussex. Harry ha pronunciato un discorso colpendo la disinformazione sul coronavirus e esortando i paesi ricchi a condividere i vaccini con il mondo in via di sviluppo. I fan del Sussex si sono rivolti ai social media per lodare il discorso di Harry e deridono Piers Morgan per essere stato costretto ad ascoltare. Un account di fan di Twitter, che aveva una foto di Meghan come immagine del profilo, ha twittato. L'introduzione al discorso di Harry è stata così carina. Ha ricevuto una standing ovation e per renderlo più dolce Piers Morgan era tra la folla. Ha concluso il tweet con un emoji che denota la faccia con lacrime di gioia. Un altro utente di Twitter ha scritto. La presenza di Piers è solo la ciliegina sulla torta. Un terzo ha detto. Probabilmente hanno detto ci manchi per inviare un messaggio a Piers Morgan e ad altri bigotti monarchici tra il pubblico. Punto punto. Riferendosi al signor Morgan, un quarto ha postato. Oh sì, la sua faccia deve essere diventata tutta rossa. Nessuna perdita di nulla e ha dovuto sedersi e ascoltare il ragazzo che ha ottenuto la donna dei suoi sogni. Sono molto felice come direbbe la mia gente. Il signor Morgan ha riconosciuto l'insolita situazione sui social media, condividendo un articolo su di lui che ascoltava il discorso di Harry in diretta con la didascalia Cancelletto Ox. L'ex presentatore di Good Morning Britain è stato anche preso di mira dal dottor Shola Mos Shogbe Mimou, avvocato e attivista politico, per il suo atteggiamento nei confronti del principe Filippo.